La paura. Ehi, eccoti qui. Credevo non venissi oggi. Ero lontano da casa e non ti sentivo. Stupidamente pensavo fossi andata via. Ma no, eccoti qui. Nei miei viaggi in auto, in solitaria, sei sempre stata seduta sul sedile posteriore. E più mi avvicinavo a casa, e più ti facevi sentire. Muta, ma sempre più presente. Silenziosa, ma sempre più grande. Immobile, ma sempre più potente e spaventosa. I tuoi occhi fissano la mia schiena, perforano pelle, carne ed ossa, arrivano al cuore, che ogni volta sembra cedere un po' di più. Ho sempre creduto di essere solo. Ho camminato per tutta la vita, pensando di non avere nessuno con cui condividerla. Ho sempre sbagliato. Sei sempre stata lì. Abbiamo superato tutte le difficoltà insieme. Muta, ma sempre più presente. Silenziosa, ma sempre più grande. Immobile, ma sempre più potente e spaventosa. Adesso non mi spaventi più. Adesso ti accarezzo dolcemente il viso, ringraziandoti di esserci stata, di avermi fatto compagnia, di aver aiutato quell'adolescente libero ma incosciente, di avermi fatto diventare l'uomo che sono. Ora non ci sei più. Oggi la tua profonda oscurità è sparita, dissolta da un raggio di luce, proveniente da lontano. Lontano 40 anni. Tremolante e incerto, perseverante ed onesto. Ti ha trafitto dritta al cuore e non ci sei più. Oggi nei miei viaggi in auto in solitaria, sul sedile posteriore, se guardo nello specchio, non trovo te. Trovo dei giochi di bambino. Trovo l'amore, che non ho avuto mai.